Le piccole storie di Mirtillo, il guardiano del bosco Episodio 1 La scienza del papà C'era una volta un albero, di mele tutto pieno Papà, diceva un bimbo, ne vorrai una almeno Aspetta, disse il babbo, non sono ancora mature Se non le lasci crescere, saranno aspre e dure Seduto sopra un sasso, il bimbo se ne stava Lui era tanto basso, la cosa non gli andava Papà lo prese in braccio, era alto quanto il melo Più alto di lui e più forte, forse era solo il cielo Lo vedi, il babbo disse, ti insegno questa scienza Un giorno sarai un albero, se solo avrai pazienza Questa storia ci insegna che dobbiamo avere pazienza Che vuol dire saper aspettare, non avere fretta Si dice che ogni cosa ha il suo tempo Pensate che la terra impiega 365 giorni per fare un giro intorno al sole E il papà è stato piccolo anche lui Adesso è grande, ma ci è voluto tempo Non arrabbiatevi se oggi non riuscite a fare le cose che fanno i grandi Anche voi diventerete grandi come il vostro babbo Anche voi diventerete alti quanto un melo Alla prossima piccola storia Con Mirtillo, il guardiano del bosco Alla prossima piccola storia Grazie a tutti.